avventa di monsound in mezzo alla natura E Buongiorno, buongiorno, benvenuti, come state? Spero tutto bene. Siete pronti per una nuova avventura di Monsound in mezzo alla natura, spiaggia, pionde, bene, e allora buon relax a tutti. No bizarre, buongiorno. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, sì. no Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì.